Ogni vino è una gemma diversa, ogni vino vale la vostra attenzione. Io non posso che ringraziarvi rimanendo ammirato della vostra capacità di risporre di questi elementi perché sento che in voi c'è la stessa identica purezza. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti.